Buongiorno a tutti e ben ritrovati in questo nuovo appuntamento meteo. Prima di iniziare vi ricordo di iscrivervi al canale, lasciare il like e attivare la campanellina per essere sempre aggiornati. Ora andremo a vedere le provisioni del tempo per venerdì domani, sabato 6 e domenica 7. Dalle prime ore di sabato una massa d'aria gelida in discesa dalla Russia convolgerà l'Italia, portando subito termiche negative in pianura padana e al nord est. Le conseguenze saranno di nevicate abbondanti oltre i 900 metri con accumuli fino a 15-20 cm un po' su tutte le Alpi. Intanto al sud si avvicinerà un vortice ciclonico di origine nord africana che porterà piovigini un po' su tutto il sud, specie su campagna e basilicata. Con venti moderati e poi ecco che da venerdì sera forti rovesci di pioggia colpiranno il nord est e ci saranno anche possibili temporali su bassa Emilia e basso Veneto. La quota neve sarà in calo fino a 600 metri su Friuli, Trentino, Alto Adige e parte del Veneto. Al sud avremo celi nuvolosi con piovaschi su Basilicata e Sicilia orientale. Ora spostiamoci per la mattinata di sabato dove avremo maltempo diffuso al nord ovest, quota neve sui 200-300 metri su Piemonte e Lombardia, possibile in biancata a Varese, Sondrio e Osta, forse anche a Torino e Verbagna. A sud avremo cieli parzialmente sereni, venti da est, mari localmente mossi, molto mosso il mare Adriatico e il mare Tirreno. Dal pomeriggio di sabato avremo un peggioramento al centro-sud a causa dello spostamento della massa ciclonica verso sud-est. Venti intensi da nord-est, mari molto mossi, soprattutto mossi il mare Adriatico e il mare Ligure, invece i cieli coperti al nord. Ora andremo a vedere per sabato sera, dove avremo un miglioramento del tempo su quasi tutto il paese. Ultime nevicate e piogge su Marche, Abruzzo e Basilicata, con quota neve a 1000 metri. Venti da nord e temperature gelide su quasi tutto il paese. Avremo la termica fra i meno 2 e meno 4 gradi in pianura padana. Per ora è tutto, grazie per la visione e al prossimo appuntamento meteo. Grazie. Grazie.